Nella mia mente uno stanno ricordo che affiora di me e te assesi sulla sabbia e non sentivo nemmeno il bisogno di guardare le stelle. Ogni giorno che passa mi sento vuoto come se avessi perso la condizione del tempo e se anche non ci parliamo ascolto tuttora le canzoni che ascoltavamo insieme. La sera prima di dormire guardo quelle vecchie foto e penso a tutti i momenti belli che abbiamo passato insieme. Ciò che fa più male è sapere che quei momenti non ritorneranno. Sorrido e alzo la testa sperando che tu sia felice. La prima volta in cui ti ho vista sembrava un sogno, un gioco di sguardi, in mano una sigaretta che bruciava come ha bruciato il mio cuore finora.